ciao a tutti bentornati sul mio canale oggi ho preparato un nuovo tutorial per voi se vi piace questo video lasciatemi sotto nei commenti un cuore grazie uso la matita per segnarmi la posizione del disegno copro solo il cuore con rosso glitterato scopro il cuore con 3d gel trasparente uso la matita per segnarmi la scritta love you con paint nero senza dispersione disegno sopra uso solo la punta del pennello per ottenere le linee sottile disegno il cuore in mezza e lo polimerizzo in lampada copro solo il cuore con rosso glitterato e lo polimerizzo in lampada copro il cuore con 3d gel trasparente uso il top mat senza dispersione per correggere qualche linea intanto creo qualche ombra uso il cuore con rosso gratuito un cramino uso il cuore con rosso e lo polimerizzo in lampada copro con indietro uso il cuore con rosso uso il cuore con rosso uso il cuore con rosso il cuore con rosso e loю con risso Copro il cuore con 3D gel trasparente Mischio il bianco con il rosso per ottenere una sfumatura più chiara Mischio il bianco con il bianco con il bianco con il bianco con il bianco Copro le labbra con il colore più chiaro e lo polimerizo in lampada Copro il bianco con il bianco con il bianco con il bianco Mischio il nero con il rosso per ottenere un colore leggermente più scuro Disegno i contorni delle labbra dopo quale uso il base gel per sfumarli Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Uso il top mat per sistemare qualche contorno. Copro il cuore con 3D gel trasparente. Grazie a tutti.